Pia, come stai? Sto benissimo Grazie a tutti, grazie per essere qua stasera Prima con qualcuno di voi dicevo che mi sembra di essere veramente Natale cioè, è la festa la festa di amici Questa sera è stata una serata meravigliosa perché comunque è stato il compleanno, il ventennale dell'ipoggi La mia testa, quello che ha mangiato in imbarazzo con Pia a Pia gli avevo detto, guarda Pia quando l'ho chiamata a telefono e mi ha detto, sai mi piacerebbe fare così, colava, tricca e tracca e è arrivata, quello che io gli ho detto non c'è nulla incredibile novità buon compleanno Pia Cucito grazie a tutti Guarda, la Pia veniva a scuola qua io ci venivo a scuola facevo l'università l'esame di etnome musicologia l'ho fatto qui dentro qui siamo in cortegallù è l'adesivo della mia nuova canzone che si chiama Sto benissimo non c'è più stanca mi ha insegnato a dire che l'atome soci ma è grave io faccio solamente un uomo guarda Lita di a pelle buona volta e questi sono i maccheroni da noi si ritiamo da noi sì guarda, te lo giuro noi si fanno così ma io lo faccio da quando da noi dai a c'è agli imparpadelli no grazie a tutti